Secondo taglia traguardo già a lungo, poi di nuovo il vuoto, il vuoto dietro di lui. Merge sventi, dove siete? C'è nessuno! C'è nessuno! C'è nessuno! Una regata avvincente, non si è mai vista una regata così lenta. No, non è vero, non le fate un'altra pasta. Se le fanno un'altra, le si mette un po' un po' un po' un po'.